Il Montecatini International Short Film Festival è stato protagonista alla Mostra del Cinema di Venezia, dove ha presentato l'edizione 2024, che si terrà nella città termale dal 5 al 10 di novembre. L'evento si è svolto all'Italian Pavillon dell'Hotel Excelsior Tropicana di Venezia Lido, nel corso della Mostra Internazionale d'Arte Cinematografica di Venezia. Tra le novità, una rassegna dedicata a Marcello Mastroianni per il centenario della nascita, rassegna di film portoghese e spagnole e quattro nuove sezioni speciali, fashion film, wedding film, bio and stories e cinema d'impresa. In Venezia noi abbiamo cercato di rappresentare la nostra città nel rapporto con il cinema. La figura di Marcello Mastroianni, sicuramente un'icona del cinema italiano, è stata una figura così rilevante che ancora oggi nelle università, ovviamente, specialmente in quelle di cinema, si studia il cinema italiano attraverso questo grandissimo attore. Ecco, ricordiamo allora anche un po' come si svolgerà il festival e che cosa vedremo? Vedremo sempre come tutti gli altri anni oltre 100 cortometraggi provenienti da tutto il mondo e soprattutto voglio ricordare alcune figure prestigiose come Ron Jones, e questa è un'anteprima, grande compositore americano, al pari del nostro Ennio Morricone. Insieme a lui ci saranno anche altri attori e attrici. Parlavamo di identità, Montecatini la sua identità ce l'ha ancora nelle terme e nell'acqua? Sicuramente sì, perché tutto quello che ci circonda, tutto quello che vediamo della città di Montecatini è stato realizzato, come tutti noi sappiamo, in un periodo storico che ha avuto la sua massima espressione intorno al 1920, durante proprio il periodo del Liberty. I turisti oggi apprezzano l'identità italiana e l'identità di Montecatini. L'apprezzano a tal punto che in una città come quella che noi stiamo vivendo oggi si trova ancora alle vestigie del passato, ma vorrei dire anche uno stile di vita che appartiene al passato ma che tutt'oggi è a misura d'uomo ed è anche per questo che molti turisti e visitatori vengano a Montecatini e l'abitano. Grazie. Grazie. Grazie.